Con te è la sapienza che conosce le tue opere, che era presente quando creavi il mondo. Essa conosce che cosa è gradito ai tuoi occhi e ciò che è conforme ai tuoi precetti. «Mandala dai cieli santi, dal tuo trono glorioso, perché mi assista e mi affianchi nella mia fatica, e io sappia che cosa ti è gradito». La sapienza è un'emanazione della potenza di Dio, un effluvio genuino della gloria dell'Onipotente, per questo nulla di contaminato in essa si infiltra. È un riflesso della luce perenne, uno specchio senza macchia dell'attività di Dio, è un'immagine della sua bontà. La tua parola onnipotente dal cielo, dal tuo trono regale, guerriero implacabile, si lanciò in mezzo a quella terra di sterminio, portando come una spada affilata il tuo ordine inesorabile. Dio dei padri e signori di misericordia, che tutto hai creato con la tua parola, che con la tua sapienza hai formato l'uomo, perché domini sulle creature che tu hai fatto, e governi il mondo con santità e giustizia, e pronunzi i giudizi con animo retto. Dammi la sapienza che siede in trono accanto a te, e non mi escludere dal numero dei tuoi figli. Dammi la sapienza che siede in trono accanto a te.